Fu nel 1968 che per Olivetti Ettore Sottsass, uno dei grandi architetti e designer italiano, creò questa iconica macchina da scrivere, la Olivetti Valentine. La colorazione più diffusa di questa macchina da scrivere, che è un pezzo storico del design italiano, ma anche mondiale, perché è presente alla permanente del MoMA di New York o alla permanente della Triennale di Milano. Questo oggetto venne ideato nel 68 e venne poi fu iniziato a produrre nel 1969. Il concetto era di una macchina assolutamente portatile, con questo manico o questo involucro che permetteva di trasportarlo. Un oggetto leggero, di plastica, che noi abbiamo fortunatamente trovato in condizioni eccezionali. La scocca di plastica è assolutamente lucida. Questi due coperchietti gialli servono a bloccare i due nastri. Questa è la classica macchina portatile che sicuramente prendeva ispirazione dalla lettera 35 o dalla lettera 22, dove ha il blocco qui ha il suo blocco che è qua sotto, ok, così è bloccata. Qui ha il portafoglio con i suoi tabulatori, portiamo indietro il nastro perché è presente sul nostro store eBay del mercatino le cose ritrovate e sulla pagina Instagram era bloccata, ok, del mercatino le cose ritrovate. Qui abbiamo l'interlinea da 0 a 1, ok, neutro che veniva utilizzato per fare le copie con la carta carbone, quando è neutro non scrive più. Invece quando siamo sul rosso dà la sua colorazione rossa. La si può riportare sul blu o sul nero, come in genere c'erano dei nastri che erano o totalmente neri o rosso neri o blu rossi. E niente, qui è questo invece è per sbloccare il foglio, qua si aggancia. Le condizioni della macchina sono perfette, è una macchina di design internazionale, del design italiano, che viene chiusa in questo modo. Qui presenta la sua maniglia, si va poi a chiudere con il suo coperchio. Anche queste gomme sono in condizioni perfette. E Olivetti Valentine S è la macchina che volevamo farvi vedere quest'oggi.